Tragico incidente in moto in Algeria, muore il padre del ministro per l'autonomia Erika Stefani. Era appassionato di motori, il dramma durante un rally, il cordoglio di tutta la politica. Disastro maltempo, da commissario regionale il governatore Zaia vara il piano di interventi per il 2019, 309 milioni di euro sul piatto, 350 cantieri da aprire entro settembre. Continua al largo di Lampedusa il braccio di ferro tra la nave Mare Jonio con 49 migranti guidata da Global veneziani e il ministro dell'interno Salvini sull'ipotesi sbarco. Il combattente fiorentino ucciso dall'ISIS in Siria, Lorenzo Orsetti, si prendeva cura degli altri ed è morto per i suoi ideali, lo ricorda l'amico padovano Claudio Locatelli. Congresso mondiale della famiglia a Verona, continuano polemiche e attacchi politici. Intanto il cardinale Parolin, segretario di Stato, spiega: siamo d'accordo con il congresso ma solo nella sostanza. Scoperto dalla Guardia di Finanza di Vicenza un magazzino carico di rifiuti speciali e nocivi gestito secondo gli investigatori dalla criminalità organizzata. A Treviso la giornata regionale in ricordo delle vittime di mafia, gli studenti leggono a voce alta i nomi delle tante vittime innocenti di Cosa Nostra. Buonasera e ben ritrovati in diretta con le informazioni di Antena 3, questo è il telegiornale del Veneto. Dunque, in apertura la notizia che ha sconvolto la nostra regione, la politica e anche il governo, con la morte all'improvviso in un incidente durante un rally in Algeria del padre del ministro degli affari regionali Erika Stefani, vicentina. Vediamo la ricostruzione dei fatti. Quando tutto finisce stringendo la passione di una vita tra le mani, se ne va così Giovanni Stefani, a cavallo della sua moto, su cui trovava una libertà senza fronzoli, immerso nel rombo del motore che per lui era musica, sinfonia di cilindri. Prendeva parte alle competizioni in giro per il mondo, lasciava la macelleria di Trissino, il suo paese, la sua famiglia, infilava la tuta, il casco e via verso orizzonti incandescenti, quelli africani della Parigi-Dakar, traguardi lontani, il rally dei faraoni, del Marocco, della Tunisia. Era stato tra i 9 motociclisti italiani che avevano partecipato alla prima edizione della Transorientale, 10.000 chilometri da San Pietroburgo a Pechino. L'ultima sfida in Algeria per il Tuareg Rally, dove il destino lo ha portato all'ultima curva. Era partito domenica, una gara come tante per Gianni, che se n'è andato lasciando la moglie, un figlio e la figlia Erika. Erika che di strada ne ha fatta anche lei, dalla piccola Trissino alla grande capitale, dal Vicentino a Roma. Anche lei ha corso, ma su una pista diversa, quella della politica, spinta dai voti, rombo della democrazia, fino al traguardo del governo. Oggi Erika Stefani, ministro per gli affari regionali, ha perso il padre nel giorno della festa del papà, perché il destino sa essere cinico. Di Gianni, a cui era molto legata, le resterà tanto, le resterà tutto, i ricordi, le parole, i momenti e poi quella passione che ha anche lei sulla pelle, la moto, un brivido che nella trasmissione di Radio 1, Un giorno da pecora, pochi giorni fa raccontava con queste parole. La moto è proprio veramente una passione enorme, me lo immaginavo. E suo padre ha fatto la Parigi-Dakar? Mio padre ha fatto il Parigi-Dakar più di una volta. Quanti ne ha fatte? Cioè, non saprei neanche, non so se ha fatto 5 o 6 Parigi-Dakar. E a lei piacerebbe fare la Parigi-Dakar? No, l'enduro ho provato un'estate ad andare via con mio padre, perché sì. mi ha detto, in dialetto te veco parte in moto. E sono profondamente addolorato da questa tristissima notizia, un legame di sincera amicizia e stima mi unisce a Erika e posso solo immaginare la sua grande sofferenza, dice Luca Zaia, per la perdita di un papà che le è sempre stato vicino, che l'ha cresciuta, incoraggiata nelle sue attività professionali e politiche, amata. Un uomo dinamico, attivo, che ha coltivato fino all'ultimo una straordinaria passione per i motori e le gare motociclistiche in particolare. Ho avuto la fortuna di conoscere il papà di Erika, continua il governatore Luca Zaia, e apprezzarne anche attraverso i racconti della figlia lo spirito di iniziativa, l'impegno nel lavoro, nel suo mestiere di macellaio, l'attenzione per i valori sportivi, essendo stato a lungo anche il presidente dell'Hockey di Trissino. Tra i messaggi di cordoglio anche quello dell'assessore regionale al turismo Federico Canero. Questa è una tragedia, io ovviamente ho già mandato un messaggio di solidarietà, di amicizia, di vicinanza a Erika, che non è soltanto un ministro,
ma è anche un'amica, una collega di partito ed un'amica, e ringrazio anche per il lavoro che sta facendo in questi giorni, in questi mesi per l'autonomia, e quindi questo ci fa stare ancora più in ansia, perché una donna come lei, oberata di lavoro, che succede una disgrazia di questo tipo, ha tutta la nostra vicinanza sia istituzionale ma anche e soprattutto del movimento, del partito e di noi amici. E diamo un aggiornamento: sarebbe deceduto travolto dal suo quad ribaltatosi durante un salto fra le dune Giovanni Stefani, il padre del ministro morto in Algeria. Lo ha riferito un organizzatore del Tuareg Rally. L'incidente è avvenuto oggi pomeriggio verso le 14, quando Stefani stava guidando un quad, una moto a 4 ruote, sulle dune. Ha riferito all'ANSA l'organizzatore che ha preferito rimanere anonimo. Durante un grande salto è caduto ed è stato colpito dal suo quad, ha aggiunto la fonte contattata per telefono, come dicevamo, dall'agenzia ANSA. Ora il piano maltempo, dopo il 2018, l'ottobre-novembre, sentiamo quanti soldi pronti per essere spesi nei prossimi mesi e quanti cantieri, nell'analisi fatta oggi dal governatore Luca Zaia. 309 milioni di euro pronti ad essere investiti in circa 350 cantieri da avviare in tutto il Veneto. Sono i numeri degli interventi del 2019 per i danni provocati dal maltempo a cavallo tra ottobre e novembre dell'anno scorso, annunciati dal presidente della regione Luca Zaia nella funzione di commissario delegato ai primi interventi urgenti di protezione civile. A chiacchierare e fare i premi Nobel in tribuna di calcio sono capaci tutti, a bordo campo ci siamo noi. Voglio ricordarvi, fine ottobre la tragedia, siamo partiti subito con opere di somma urgenza, abbiamo riaperto le strade in una settimana, abbiamo ripristinato la normalità, abbiamo investito e già realizzato 100 milioni di euro di cantieri, già conclusi e avviati, e dall'altro 309 milioni che sono pronti per essere cantierati, ma per essere pronti vuol dire che abbiamo lavorato questi mesi per renderli cantierabili. Un piano che non riguarda solo la montagna bellunese e vicentina, ma anche le altre province, specie quella di Venezia, fortemente colpita sul litorale. Il limite massimo di avvio lavori è il 30 settembre 2019. Sarà un lavoro poderoso, li faremo, metteremo in cantiere queste 350 opere, alcune anche sono complicate, come gli 86 siti che hanno necessità di pulire il bosco che è a terra e metterci poi dei paravalanghe. Zaia ha anche lanciato un appello all'opera dei volontari. Per accoglierli sono previsti 2 campi base attrezzati di tutto per l'ospitalità, allestiti dagli alpini, uno sicuramente a Rocca Pietore. I volontari sono assolutamente graditi. Se qualcuno vuole fare un'opera di volontariato, una vacanza alternativa, qualcosa in montagna eccetera, o anche in altre località, si rechi dai sindaci. Io vorrei fare il volontario, vedrete che c'è sempre qualcosa da fare, non necessariamente bisogna avere una motosega. Se poi qualcuno che ha una motosega, c'è anche un'assicurazione sua, si presenta e vedrà che qualche albero glielo faranno tagliare. Diamo un altro aggiornamento in merito alla morte del papà del ministro Erika Stefani. A causa delle ferite riportate è deceduto sul posto, ha riferito l'organizzatore. Circa 1-2 minuti dopo l'incidente un compagno di squadra è arrivato sul posto e ha provato a rianimarlo per 15-20 minuti, poi è arrivato anche un dottore, anche egli ha provato a rianimarlo ma non c'è stato nulla da fare. Il Tuareg Rally al quale partecipava il papà del ministro Erika Stefani è un grande evento in corso da sabato fino al 23 nell'ovest dell'Algeria. Ora torniamo al tema migranti. 49 salvati in mare, sapete, da questa ONG. Di quella nave è armatore Luca Casarini. In questa missione ci sono lui e anche Beppe Caccia. I 49 migranti a bordo della nave Mare Jonio della ONG Operazione Mediterranea, tra cui 12 minori, sono arrivati al largo di Lampedusa, ma mentre il sindaco è disponibile allo sbarco, il Viminale da ieri ha annunciato la chiusura delle acque territoriali. I migranti sono stati salvati dalla ONG al largo della Libia, si trovavano a bordo di un gommone in avaria che imbarcava acqua. La nave si è sistemata a sud dell'isola per mettersi al riparo dal maltempo, ma ha dichiarato Luca Casarini, il capomissione, leader veneziano dei No Global, da lì non si possono muovere perché c'è il divieto di sbarco. Abbiamo contattato al telefono uno degli armatori, il veneziano Beppe Caccia. La nave si trova a circa mezzo miglio dalla riva, davanti al porto di Lampedusa,
ed è circondata da 3 motovedette della Guardia di Finanza e una motovedetta della Guardia Costiera. Pochi minuti fa si è conclusa una ispezione a bordo della Guardia di Finanza che ha rilasciato, come era ovvio che fosse per noi, un verbale che conclude con nulla da rilevare. Il ministro Salvini considera questa operazione di salvataggio favoreggiamento dell'immigrazione clandestina e assicura: in Italia con il mio permesso non mettono piede. Per impedire a una nave con bandiera italiana di entrare in un porto italiano e di sbarcare dei naufraghi ci dovrebbe essere un decreto motivato del governo per ragioni di sicurezza nazionale. Ad oggi non c'è un solo atto scritto e chi impedisca un'attività che è un'attività conforme, in rigoroso rispetto, osservanza del diritto internazionale, del diritto del mare, si renderebbe di nuovo, come già avvenuto, mi pare di leggere sui giornali, nel caso della nave Diciotti, si renderebbe responsabile, lui sì, di un reato nei confronti di queste persone, di una gravissima violazione. E a proposito, lo ricorderete, Bagnoli, la base di Bagnoli, uno dei più grandi hub di accoglienza della nostra regione, bene, mancano gli ultimi atti e poi passerà al Comune. Istantanea di una giornata importantissima per il comune di Bagnoli di Sopra. Ecco il momento della firma che sancisce il definitivo passaggio dell'ex base di San Siro nelle mani del comune. Certo, la base è definitivamente tutta del comune di Bagnoli ed è compito dell'amministrazione ma dei cittadini del territorio promuovere proprio queste attività di valorizzazione nostra, per essere qualcosa appunto che parte dal basso, perché abbiamo bisogno appunto di opportunità rigenerative, di valorizzazione e di promozione dei cittadini e di quello che i cittadini riescono a fare. La firma negli uffici dell'Agenzia del Demanio del Veneto di Mestre. L'ex base NATO diventerà un luogo di rilancio per il territorio della Bassa Padovana. Un progetto già pensato 3 anni fa e bruscamente interrotto dall'emergenza migranti con la creazione del grande hub provinciale dove in pochi mesi arrivarono centinaia e centinaia di profughi, in numero ben maggiore rispetto alla reale capienza e su cui pesa ancora una vicenda giudiziaria. Ora gli ultimi adempimenti tecnici, poi la base entrerà definitivamente nel patrimonio comunale e si penserà al suo futuro. Una piscina, impianti sportivi, spazi di incontro per la cittadinanza, alloggi per i turisti, questi i piani dell'amministrazione per i 5 ettari dell'area di San Siro. Dopo anni di richieste abbiamo acquisito finalmente l'intera area, l'area dove era destinata ad hub provinciale, che è chiuso definitivamente una vicenda dove lo Stato, l'ingerenza statale, ha segnato le sorti di un territorio. I foreign fighters non sono solo quelli che scelgono di condividere idee folli dell'ISIS, ma anche quelli che stanno al fianco dei curdi a combattere l'ISIS, come il ragazzo fiorentino morto nelle scorse ore. Lo conosceva bene Claudio Locatelli, padovano d'adozione, anche lui partito per combattere in Siria contro l'ISIS. Beh, la consapevolezza che quella è una parte del mondo, lui si sentiva ed è, come io e tanti altri, un cittadino del mondo. Quando il mondo è casa tua te ne prendi cura e credo che questo sia uno dei più grandi insegnamenti di ciò che Lorenzo ci ha lasciato. Ha combattuto lì dove serviva e desidera rimanere lì anche dopo la sua morte. Claudio ricorda così l'amico Lorenzo Orsetti, il lottatore, questo il suo nome di battaglia, morto a 32 anni per mano dei tagliagola dell'ISIS durante un'imboscata nelle fasi decisive della battaglia di Baguzzo, l'ultima roccaforte del califfato. Claudio Locatelli, giornalista combattente, spiega perché molti giovani come lui hanno scelto la prima linea impugnando per la prima volta un'arma contro gli oppressori dello Stato islamico, contro chi, dice, vuole solo seminare odio e paura. I foreign fighter di ISIS hanno una mentalità
mentalità molto diversa fra loro, ma hanno un elemento in comune, quello di oppressione, quello di voler attuare una supremazia, e questa mentalità non è solo in ISIS, la mentalità di ISIS si trova anche nel terrorista Traini a Macerata, la troviamo nell'attentato della Nuova Zelanda. Noi abbiamo fatto l'esatto contrario, noi siamo andati a difendere i civili contro chi ci sparava addosso e contro chi voleva opprimere il mondo intero. Parla con un peso enorme sul cuore la perdita di un amico, Lorenzo, che come lui ha scelto di lasciare l'Italia per un paese straniero perché si sentiva un cittadino del mondo. Claudio ora è tornato a vivere a Padova, città che lo ha adottato ai tempi dell'università e che lo vede tuttora impegnato in un'opera di divulgazione di quanto sta accadendo in Siria. Non esclude però di tornare lì, in quelle terre martoriate dalla guerra. Io la mia parte su campo l'ho fatta, vorrei tornare da civile in quei luoghi per continuare, la battaglia continua qui, senza il Kalashnikov, divulgando, sensibilizzando, non fermandosi, spiegando realmente quello che succede. Se però dovesse essere necessario, qualora veramente tutto ciò per cui ho lottato venisse distrutto, penso che ci penserei se veramente restare qui in Italia o continuare a combattere. Allora, le polemiche in merito al congresso mondiale delle famiglie a Verona, oggi a far discutere sono le parole del segretario di Stato Vaticano, il cardinale vicentino Pietro Parolin, che ha detto: siamo d'accordo sulla sostanza. Tutto questo mentre si registrano minacce anche telefoniche ad alcuni albergatori riguardo all'ospitalità di relatori del congresso. Minacce che noi rispediamo al mittente, ha detto Giulio Cavara, presidente dell'associazione albergatori di Confcommercio Verona, aggiungendo: noi ospitiamo tutti i clienti che prenotano nei nostri alberghi, ha spiegato, senza alcun tipo di pregiudiziale. Un capannone stipato di rifiuti in arrivo dalla Campania con sospetti legati ai viaggi della criminalità organizzata. C'erano 600 balle di rifiuti legate con il fil di ferro, peso stimato 900 tonnellate, stoccate in questo capannone dismesso da anni nella zona industriale di Asigliano. 3.000 metri quadri, un leasing che la ditta non aveva riscattato. Il capannone è di proprietà di un istituto bancario. A notare le porte semiaperte i militari della Guardia di Finanza di Noventa Vicentina nel corso dei loro controlli sul territorio. Indubbia la provenienza di quei rifiuti. Da alcuni esami dei prodotti sequestrati, dei rifiuti, della documentazione rinvenuta all'interno di queste balle, è stato rilevato una provenienza di Campania, Napoli, Caserta. Il dubbio è che il capannone possa essere finito in mano alla criminalità organizzata campana a caccia di edifici semi-abbandonati al nord che sarebbero poi destinati a essere dati alle fiamme. Ai primi di ottobre il sequestro, con la quasi contemporanea emissione di un'ordinanza da parte del sindaco di bonifica e svuotamento del capannone. Rifiuti di vario tipo, materiale plastico, tessile, rifiuti solidi urbani. I rifiuti non sono pericolosi per la salute della collettività, tuttavia il vero rischio è quello di un incendio degli stessi e quindi a quel punto la diffusione di fumi, in questo caso sì, potenzialmente pericolosi. Proprio in queste ore è al via lo svuotamento del capannone, ma le indagini continuano. Non è il primo caso in provincia di Vicenza. A fine ottobre un capannone era stato individuato e sequestrato a Gambellara. Allora, nella lotta alle mafie, il ruolo degli studenti, le nuove generazioni. Pino Camilleri, Giovanni Severino, Filippo Forno. Gli alunni leggono uno alla volta i nomi delle vittime della mafia con commozione e rispetto. L'obiettivo è mantenere vivo nei giovani e nell'intera cittadinanza il ricordo e la memoria delle vittime innocenti delle mafie, degli uomini, donne e bambini che hanno perso la propria vita per mano della violenza mafiosa per difendere la nostra libertà e la nostra democrazia. Per una memoria viva e condivisa, per la giustizia sociale, per la ricerca di verità, per una cittadinanza all'altezza dello spirito e delle speranze della Costituzione. Nella palestra comunale si alternano gli studenti che leggono storie di vittime, lettere, testimonianze e presentano video e canzoni realizzati in classe. La speranza è che qualcosa dunque possa cambiare partendo dalle nuove generazioni. Abbiamo fatto degli incontri innanzitutto per capire che cosa effettivamente sia la mafia, perché non molti di noi sanno in realtà in che cosa consista davvero. Quindi siamo partiti da zero e siamo arrivati a conoscere la figura di Don Pino Puglisi. Abbiamo poi prodotto un video
in cui rappresentiamo la rottura di quello che è il velo dell'omertà che coinvolge tutti i giovani di oggi e in realtà un po' tutta l'Italia sicuramente. La mafia è un pericolo concreto radicato da tempo anche nel nostro territorio, un problema che non va sottovalutato. Il Veneto è terra appetibile, lo vediamo anche per le quantità di operazioni finanziarie sospette che sono state scoperte. Adesso bisogna però essere conseguenti, non basta scandalizzarsi. Accanto al crescere della mafia bisogna che tutta questa mobilitazione trovi una saldatura nelle istituzioni e crei quelle condizioni per le quali la magistratura e le forze dell'ordine possano operare con un ampio consenso. In mattinata sono stati premiati numerosi uomini delle forze dell'ordine, dell'Arma dei Carabinieri, della Polizia di Stato e della Guardia di Finanza, provenienti dalle province di Padova, Treviso, Venezia, Verona e Bassano. Uomini che hanno deciso di indossare una divisa per lottare quotidianamente contro le mafie, la corruzione e i fenomeni di criminalità. Ci fermiamo qualche istante e poi vi accompagneremo in un viaggio speciale lungo la Val Sugana con un nostro telespettatore. Torniamo in diretta al telegiornale del Veneto, una delle strade più disastrate della nostra regione, la Val Sugana. Bene, torniamo a parlare di sicurezza, lo facciamo dando un passaggio al nostro telespettatore. È in fondo grande come una piccola provinciale, ma questa è la Val Sugana quando passa in mezzo ai paesi. Stiamo parlando di una strada che nei pochi momenti ha avvallamenti incredibili in mezzo alla strada e che sono molto pericolosi nella loro quotidianità, sia per automobilisti, per i motociclisti, ma naturalmente per i numerosi mezzi pesanti. Qui verranno fatti interventi, ma il problema è sempre quello, saranno interventi risolutivi, perché come vedete il traffico pesante è continuo ed è un traffico pesante commerciale di grande intensità. Qua adesso vediamo come è messa, ecco qua cominciamo, vede. Guardi in che condizione è. Se si può andare su una strada così tutti i giorni, una pezza dopo l'altra, vengono qua, tappano la buca, ma dopo 2 giorni la buca è fuori di nuovo e per fortuna che adesso ha nevicato poco e piovuto ancora meno. Centro di Carpanè, dove c'è il semaforo, c'è la famosa strettoia che da anni, da 50 anni dovrebbero eliminarla, ma è ancora qui, comunque portiamo pazienza e ormai non sappiamo più cosa fare. Questo qua, dove ci sono le strisce pedonali qua, è un rappezzamento che hanno fatto circa 2 anni fa. No, dopo 2 mesi ha cominciato a venire fuori le buche di nuovo e adesso siamo qua in queste condizioni. Ecco qua, qui addirittura la seconda trave che passa sulla Val Sugana. In 5 minuti, 2 minuti ce ne sono passate 2 e qui è sempre così, è tutti i giorni, non è qui 15-20 giorni fa è morta la donna lì rumena sotto il camion. Come vedete non è esattamente una passeggiata di salute e non è facile gestire i bisonti della strada. La gente chiede molto spesso aiuto, lo fa in che modo? Praticamente impostando le moderne lettere per poter appunto avere delle risposte dai politici, ma molto spesso le lettere non possono essere impostate perché c'è una specie di muro di comunicazione tra cittadino e politico. E per quello ci siamo noi con i nostri servizi. Bene, è tutto, solo il tempo di ricordarvi che c'è 20:10 questa sera con l'assessore regionale alla sanità del Veneto, Manuela Lanzarini. È tutto, grazie per averci seguito, adesso le previsioni meteo, buona serata. Ben ritrovati al meteo. Sulle nostre regioni tornano a prevalere delle caratteristiche prettamente primaverili. Sarà infatti una giornata all'insegna del sole, ma vediamo il dettaglio. Sul Veneto sarà soleggiato ovunque, vedete il cielo sarà sereno e sgombro da nubi su tutti i settori. Temperature minime comprese tra -4 e 7 gradi, massime invece oscillanti tra 13 e 14 gradi circa.
Poche novità sul Friuli Venezia Giulia, la nostra grafica ci mostra che sarà soleggiato ovunque, il cielo si presenterà sereno e limpido su tutte le province. Temperature minime comprese tra 2 e 7 gradi, massime stazionarie tra 13 e 14 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Condizioni di bel tempo con ampio soleggiamento ovunque, salvo per qualche foschia o nebbia sulle vallate settentrionali, spesso persistente per tutta la giornata. Temperature minime intorno ai meno 4 gradi, massime comprese invece tra 15 e 16 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.